Musica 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 resta pista, resta tre resta pista, resta parte 40, resta 5 40, attenzione resta tre attenzione resta tre resta pista, resta parte su un po' resta parte sinistra, parata, sta dentro resta parte, non è subito distante, non si distante questo è sbordato per destra tre, non si sbordato questo è sempre, per destra tre questo è il per destra dei soldi si sbordato e sbordato a destra per destra patro al caio, resta patro sinistra si sbordato, attenzione resta resta parte su un po' Scusa adesso che sono, per destra 4, sinistra 40, abisista 2, l'ultimo al 2, 8 armoni, per destra 3, continuo a restricci, restriccia la sistema 3, rimanere maledire, continuo a parto, per destra 4,poית, porno a posto 2,esivamente con l'ultimo al 3, 14 Stai a sinistra, resta la 4 mila, stai a farlo più a 6 mila. Stai a sinistra, centociclanta a destra, attenzione, sinistra a 3 mila, sinistra a 3 mila, Non è vero che sto per destratturo, per destratturo, resiste a matro, resiste a matro, resiste a matro, tanta pista, tanta vita così, perché se la ci sta dentro la pista del lunga, non si da più non si fa, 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 la recenza, si prende la 2 scoppa, sta dentro, 32 scoppa, 50, 40 e le scoppa, 70, 80, 80, 80, di sinistra 2, di carota, lì 2, di carota, sinistra 3, di sinistra 4, oggi ho 1 scoppa, con le str Kubak. Con Voda e Sonistra 3. lo gioco è uscita, non è uscita, adesso è sconnesso, vuol dire 3, si salza, attenzione, resta 3, resta 3, sinistra, se tattas fornessi, e poi stringe, sinistra 3, giudia al palo, Sistra 3, giù al palo, sistra 3, giù al palo, quasi per questo nuovo palo, 150, attenzione, stacca le strade, stacca le strade, in altissima sinistra 2, in altissima sinistra 2, per destra 2, per sinistra 3, sulla destra, ora, attenzione, distra 3, portavuola, in altissima sinistra 3, e con l'altra destra 1, in altissima sinistra 3, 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 vai, così! destra 3! rosso! oggi o no! o no, rosso interno! scala sinistra! la sinistra 3... scala sinistra 3! scala sinistra 3! la sinistra 3 fuori! la sinistra 3 fuori! la sinistra 3 fuori, occhio! stavo! destra 4 va di! ostacca destra 1! ostacca destra 1! stacca destra 1! 10! schiera destra! 20 scottessi, tra sinistra sanifica sinistra 3 tra sinistra 3 per destra 3 oggi ho sinistra 3, la torpella oggi ho sinistra 3 oggi ho sinistra 2 oggi ho sinistra 2 oggi ho sinistra 2 attenzione, destra 2 oggi ho sinistra 2 destra 3 attenzione, destra 3 attenzione, destra 3 attenzione, destra 2 stra reclart attenzione, destra 2 attenzione, attenzione, tutto quindi adSU la penerestro 3 attenzione, destra 1 aggiung чувología, straggio vag donna Siempre abit elementary atenzione, destra 2 Stringi, auto stringe, per sinistra 2, occhio che stringe, che c'è sforzo, c'è sforzo. Attenzione alla casa, ritardo sinistra 2, destra 2, destra 2, 5, attenzione sinistra 3, attenzione a 40, sinistra 2, destra 2, destra 2, attravo sinistra 2, occhio che resta 2 stringe, occhio che resta 2 stringe, occhio eterno, resisto 2 lunghe, occhio che porta fuori, stradestra, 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 occhio che resta 2, attravo, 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 attravo. Grazie a tutti.